Oh caro Don Quisciotte, oh cavaliere della trista figura, girassi il mondo in cerca d'avventura, con ozzinante sancio il tuo scudiere pronto a combattere senza paura per ogni causa pura. Maghi e stregoni ti facevano guerra, e le palle incantate dei mulini ti gettavano a terra, ma tu, con le ossa rotte, nobile Don Quisciotte, in sella rimontavi e i lanci in resta tornavi a farti rompere la testa. In cuore tutti abbiamo un cavaliere pieno di coraggio, pronto a rimettersi sempre in viaggio, e uno scudiero sonnolento che ha paura dei mulini a vento. Ma se la causa è giusta, fammi un segno perché, magari con la spada di legno, andiamo Don Quisciotte, io son con te. amico Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.